Ogni gesto è infinito. Quando uno è solo in una stanza, rallentato quasi allo zero, anche solo stappare una bottiglia, osservare un bicchiere vuoto, alzarsi per nascondere l'orologio. Un suono spalanca il silenzio, dichiara il tempo abolito. Se non fosse possibile dirlo più, e le dita si arrestassero vuote. Un passaggio, certo, prima che una sola parola mi venga impedita.